Italia mia, benché il parlarsi a indarno alle piaghe mortali che nel bel corpo tuo si spesse veggio, piacemi almen che i miei sospir sian quali spera il tevero e l'arno e il po, dove doglioso e grave orseggio. Rettor del cielo, io cheggio che la pietà che ti condusse in terra ti volga al tuo dilecto almo paese. Vedi, signor cortese, di che lievi cagion che crudel guerra e i cor che indura e serra marte superbo e ferro, apri tu, padre, entenerisci e snoda. Ivi fa che il tuo vero, qual io mi sia, per la mia lingua soda. Voi, cui fortuna ha posto in mano il freno delle belle contrade, di che nulla pietà par che vi stringa, che fan qui tante pellegrine spade. Perché il verde terreno del barbarico sangue si depinga? Vano error di lusinga, poco vedete e parvi veder molto che incorvenale amor cercate o fede. Qual più gente possede, colui è più dai suoi nemici avvolto. O diluvio raccolto di che deserti strani per inondare i nostri dolci campi, se dalle proprie mani questo nave ne, or chi fia che ne scampi. Ben provvide natura al nostro stato, quando dell'Alpi schermo pose fra noi e la tedesca rabbia. Ma il desir cieco incontra il suo benfermo, se poi tanto ingegnato, che al corpo sano ha procurato scabbia. Or dentro ad una gabbia, fiere, selvagge, mansuete gregge, s'annidan sì che è sempre il miglior geme. Ed è questo del seme per più dolor del popol senza legge, al qual, come si legge, Mario ha perse sì il fianco, che memoria dell'opra anco non langue, quando assetato e stanco non più beve del fiume acqua che sangue. Cesare Taccio, che per ogni piaggia fece l'erbe sanguigne di lor vene ove il nostro ferro mise. Or par non so perché stelle maligne che il cielo in odio naggia, vostra mercè cui tanto si commise. Vostre voglie divise guastan del mondo la più bella parte. Qual colpa, qual giudizio o qual destino fastidire il vicino povero e le fortune afflicte sparte perseguire e in disparte cercare gente gradire che sparga il sangue e venda l'alma a prezzo. Io parlo per verdire, non per odio d'altrui né per disprezzo. Neva accorgete ancor per tante prove del bavarico inganno calzando il dito con la morte scherza. Peggio è lo strazio il mio parer che il danno, ma il vostro sangue piove più largamente che altrira vi sferza. Dalla mattina terza di voi pensate e vedrete come ti è in caro altrui chi ti è in sé così vile. Latì in sangue gentile sgombra da te queste dannose some. Non far idolo un nome vano senza soggetto che il furor dell'assù gente ritrosa vincerne d'intelletto peccato è nostro e non naturalcosa. Non è questo il terrenchio toccai pria, non è questo il mio nido venudrito fui sì dolcemente, non è questa la patria in cui io mi fido madre benigna e pia che copre l'un e l'altro mio parente. Per Dio questo la mente talor vi muova e con pietà guardate le lagrime del popol doloroso che sol da voi riposo dopo Dio spera. E pur che voi mostriate segno alcun di pietate, vertù contra furore prenderà l'arme e fia il combatter corto che l'antico valore negli talici cor non è ancora morto. Signor, mirate come il tempo vola e sì come la vita fugge e la morte ne sovra le spalle. Voi siete or qui, pensate alla partita che l'alma ignuda e sola convenca rive a quel dubbioso calle. Al passar questa valle piacciavi porre giù l'odio e lo sdegno, venti contrari alla vita serena. E quel che in altrui pena tempo si spende in qualche acto più degno o di mano o d'ingegno, in qualche bella lode, in qualche onesto studio si converta. Così quaggiù si gode e la strada del ciel si trova aperta. Canzone, io t'ammonisco che tua ragion cortesemente dica perché fra gente altera irti convene e le voglie son piene già dell'usanza pessime d'antica del ver sempre nemica. Proverai tua avventura fra i magnanimi pochi a chi il ben piace. Di lor, chi m'assicura? Io vo' gridando pace, pace, pace. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti